una nuova Venezia che sia aperta a tutte le persone, non esclusiva, inclusiva, cioè che includa, che uno se vuole venire possa farlo, dice guarda io avrei questa idea, vediamo se possiamo realizzarla. Una nuova città da costruire ascoltando le buone idee di tutti, associazioni o singoli. A 24 ore dalla chiusura dell'asse del demanio che gli ha assegnato l'isola di Poveglia e in attesa della decisione definitiva, parla dei suoi progetti e dei suoi sogni per i 7 ettari di laguna appena acquistati Luigi Brugnaro, che immagina di restituire alla loro storia e alla vocazione sanitaria voluta dai veneziani e dalla Serenissima parte dei fabbricati dell'isola. La prima cosa è già scritta nella gara, cioè noi dobbiamo recuperare in maniera assolutamente ligia tutti quanti i corpi fabbrica, dobbiamo lasciare il verde libero da ogni cosa che non sia appunto soltanto natura e così via. Poi su quali siano le funzioni, il piano regolatore è abbastanza ampio. Noi immaginiamo, visto che l'isola aveva un'origine diciamo sanitaria o comunque ha sempre avuto un ruolo legato alla sanità, noi crediamo che questa sia una delle vocazioni principali su cui poi poter basare uno sviluppo diciamo anche di ritorno funzionale, parlo dei corpi fabbrica. E non solo, un uso turistico, sociale degli spazi verdi già usati dai veneziani ma aperti a quanti vorranno conoscere questo angolo di laguna, la sua chiesa, i suoi monumenti, l'ottagono e poi orti con coltivazioni tipiche, tutto aperto alla città metropolitana con il comune a fare da garante per la collettività. Un investimento da 513.000 euro con opere da realizzare vincolate dal bando di gara per 20 milioni di euro, puntualizza l'imprenditore che all'associazione Poveglia per Tutti ribadisce disponibilità, chiedendo però il rispetto delle parti. Tutto strano in questa città, ecco, adesso si pretenderà che il pubblico debba mettere la prelazione, e ancora una volta paga Pantaeon perché poi venga assegnato a queste persone che non si capisce perché, a che titolo sono più buone di altri, facciamo così e poi difendiamo le gare pubbliche, cioè non si capisce perché poi dovremmo competere onestamente eccetera. Io voglio continuare a competere onestamente.